Buonasera a tutto il pubblico in sala e alla commissione artistica dal coro Morvoso di Ponte Martin. In un anno ricco di impegni, volti soprattutto a rinnovare il nostro contesto artistico, presenteremo questa sera un programma che racconta la nostra voglia di vivere esperienze musicali diverse. Da un lato, i temi più tradizionali della coralità popolare, dall'altra, le sonorità delle pagine corali contemporanee per mano di giovani compositori italiani. Passiamo dunque al primo brano. Marchand de Levant, scritto da Jean Weber e Pierre Amenot in occasione dei 75 anni degli scout francesi, è ancora oggi considerato uno dei canti più belli e rappresentativi dello spirito scout. Le camminate, il saper osservare senza disturbare gli animali, rispettando sempre la natura, sono caratteristiche raccontate in un tema spigliato e allegro. Nell'arrangiamento di Mino Bodignon, ecco, diretto dal maestro Silvio Guglielmo, Marchand de Levant, Promenade. La sera spegne il sole.
È l'ora di ringraziare Dio per il giorno che ci ha dato. Dai tetti sale la preghiera che sopisce le ansie, la preghiera della nostra umiltà, e sopra i prati dorme già il vento della rugiada. È l'ora della sera. Parole e musica di Marco Maiero, L'ora della sera. Nota per la commissione, il brano verrà eseguito un tono più basso. Siamo davvero capaci di amare? Di emozionarci davanti a una lacrima, ad un viso, ad una montagna o un paesaggio? Con la musica di Corrado Margutti proveremo a raccontare il nostro modo di emozionarci e quindi di amare. J'aime. Come, come,
brano narra una leggenda del Veneto, regione di provenienza dell'autore Bepi De Marzi. La regina cattiva di San Matteo si innamora del capitano della città di Giano, ma una volta scoperto che il capitano ama una contadina, lo mette in difficoltà, costringendolo a portarle l'acqua limpida e chiara che sgorga dalla pericolosa fonte. La prova è difficile e la paura non manca, ma alla fine, come in tutte le storie che si rispettino, l'amore trionfa e il bene sconfigge il male. Con questo brano, il coro Monrose intende salutarvi, ringraziandovi per la presenza e augurando a tutti i cori presenti questa sera e nelle prossime di poter al meglio condividere questi momenti di aggregazione. Di Bepi De Marzi, San Matteo. Regina di San Matteo, la vuole l'acqua dentro il suo castello, ma che la porta il capitano, quello che comanda la città di Giano. Con la regina di San Matteo, la vuole l'acqua dentro il suo castello, ma che la porta il capitano, quello che comanda la città di Giano. Il capitano, per capitano, piazza d'amore, se la fiola di Milano nero, e se la porta del suo castello, nel suo castello, e l'indormenza con le serenate. Serenate del capitano, la sveglia tutta la città giallo, ma la regina non sei contenta, l'amore l'alma della madre scura. Il capitano è capaura, il capaura della busa fonda, la busa fonda, la busa nera, il capitano che non si dispera, e se dispera e si dispera, il capitano perché comanda la città giallo, ma la regina non sei contenta, non sei contenta, l'amore l'acqua rende l'erbamenta, con l'erbamenta, con l'erbamara, la busa fonda, la diventa. Col primo sole della mattina, la prima onda sente l'acqua fina. Col primo sole, la prima onda, con l'acqua fina la diventa bionda. Col primo sole della mattina, il capitano trova l'acqua fina. Col primo sole, la prima onda, con l'erbamenta la diventa bionda. Col primo sciaro della mattina, il capitano beve l'acqua fina. Ma la regina non si è contenta, la vuole l'acqua del suo castello. E che la porta il capitano, dopo la fiola del Milano nero. Tanti fiori che profuma il mondo, ma il capitano li porta via, così la storia del suo sacrificio. Questa è la storia del capitano, perché comanda la città del Giano. Questa è la storia della regina, che lavorava tutta la sua fina. Al capitano la porta via, al capitano la porta via. Capitano, la porta via, la porta via. Così la storia la si è finita, così la storia la si è finita, la si è finita, la si è finita.